Che fai? A chi scriveri? Sì, no. A chi scriveri? A te. A di quel foglio? A Bruno. Mi perdona, sono io preoccupato. E tu? Un serio padre? Lo vedesti? Ah no, severo scritto mi lasciava, però l'attendo, tamerà invederti. Che quello mi sorprenda e mi lascio che mi allontani. Tu, no calma, a chi adesso mi cercherò e vi esitirò dove vorrò. Sarebbe legge, sarebbe legge per te. Tu amare, ma non credo. Tu amare, non è vero. Tu amare, non credo, tu amare. Tu amare, non credo, tu amare. Tu amare, non credo, tu amare, non credo. Perché ti agi un colore. Di lagri via via tua. Or sotto la maglina. Vedi, mi sorvelo, lo vedi al sotto il cielo, mi sorvelo. Il suo rullo, il suo popolo, il sogno, sempre, sempre, sempre. Presso a te. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.